stretto stretto con te sul lungomare di ostia ribollono le nuvole e il mare le onde ricche di schiuma slavano i colori del cielo io resto arido e freddo e penso a quando camminavo stretto stretto con te come se fossimo uno adesso il vento brucia il ricordo del tuo viso e l'urlo possente del mare mi fiacca perché commento perché tu ricordi arido e freddo un fotogramma importante della tua vita non capendo come funziona la legge tutto ciò che viviamo soprattutto i fotogrammi d'amore sono i più forti che ci trascendono grazie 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 grazie